Zerman, frazione di Mogliano Veneto, poche persone a metà giornata nel piccolo centro, ma un buon numero di migranti. Un centinaio, secondo le voci che si rincorrono, quelli ospitati nella Tendopoli all'interno di un bed and breakfast a poca distanza dal paese. Nessun problema, ci raccontano diverse persone, ma sono troppe le incertezze. Per questo è partita una raccolta firme, 500 quelle consegnate al sindaco Carola Arena 24 ore fa. Stanno qua dalla mattina alla sera, non fanno niente, quindi per il momento a me personalmente non danno nessun fastidio, però non fanno niente. Certi vengono a prendersi un po' d'acqua, una tanica d'acqua, te gliela dai perché mi sembra giusto dargliela, però sì, non si può andare avanti così sicuramente perché non si sa in che condizioni neanche igienico-sanitarie. Chi vive vicino al bed and breakfast racconta di cattivi odori, ci dicono, e con la pioggia di questi giorni nessuno sa immaginare in quali condizioni possono essere le tende. Se ci fosse davvero un sovraffollamento troverei giusto ridimensionare la cosa. Non so chi, perché io sinceramente non sono dentro a questa cosa, non so bene se c'è qualcuno che può fare o non fare qualcosa del genere, però sicuramente va controllato. Non so in che condizioni, il discorso è proprio il fatto che vengono mantenuti da noi con le nostre tasse e questi ragazzi qua potrebbero essere impiegati magari per pulire le strade, per fare altre cose. Giusta la raccolta firme, sottolineano in molti, con qualche riserva. Giusta la raccolta firme, non si sa, sì, raccolta firme per cosa? Sì, mandarli via, dove mandarli, cosa fare. Arrivano di notte, dicono, con dei pulmini, non si sa come siano registrati. Il sindaco è impegnato per tutta la giornata e non può riceverci. Chi accetta di parlare sono alcuni migranti, giovani in arrivo dal Gambia. Il loro sogno è restare in Italia. Yeah, if I have documents, I would really like to work here. If I have documents here, I would like to stay here. Yes, I would like to stay in Italy. Girano per le strade, entrano nei locali, da qualche cittadino una richiesta. Possono lavorare, possono aiutare il comune. Questo secondo me, come hanno fatto altre città,